Tocchiamoci tutte le tette Ad aver tutta l'alba Tocchiamoci le tette Tutte le tette Pronti Pronti Perché ho visto un panettone Mi sento una mungata Pronti Vabbè Testimone Il fatto che non sia gay Andiamo a mangiare da freddo Con quali soldi Vabbè un euro, due euro Due euro Vabbè 2 euro e prendo 3.000 pizzette E te l'altra volta stai infitta Cazzo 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 Sì Alba tutto bene Sono preoccupata anche per il tuo cosino Se l'infizzerisce Lo schiaccio Più persone li metti E tu Ha una relazione uguale e contraria alla pressione In una prossima vita voglio essere maschio Voglio cambiare ogni vita Anche io voglio provare senza il tempo Anche io voglio provare l'emozione di pusciare in piedi Cioè infatti abbiamo un sacco di problemi con le donne Ma dai Ma dai Hai visto che porco Miguel perché stai facendo Che maialona Ho presa il video Perché tanto ha ripreso tutte le nostre voci E le nostre conversazioni Sì ma C'è questo anche qua dietro? No ma si sentono i tuoi discorsi sul pisello La pressione No aspetta Quello è iniziato l'alba scusa Ciao E là Ma quanto è pisello Luca Sì ma questo non si sentono dai Non arriva l'iphone così Sì si si fidati Vedrai poi il video Ha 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 Risata affinitissima Cazzo la guanza da parcheggio Aiuto Mammo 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 È finito Aaaaaaah Miguel ti ha guardato leggermente male Eh non so il braccio abbastanza lungo Se non arrivavo anche dalla debora Aspetta Così ci arrivo Aaaaaaaaaa Miguel non hai parcheggiato così vero Non hai parcheggiato Aiuto Ok c'è anche per te Aaaaaaaaaa